quando il bambino era bambino camminava con le braccia ciondoloni voleva che il ruscello fosse un fiume il fiume un torrente e questa pozzanghera il mare quando il bambino era bambino non sapeva di essere un bambino per lui tutto aveva un'anima e tutte le anime erano un tutt'uno quando il bambino era bambino non aveva opinioni su nulla non aveva abitudini sedeva spesso con le gambe incrociate e di colpo si metteva a correre aveva un vortice tra i capelli e non faceva facce da fotografo quando il bambino era bambino era l'epoca di queste domande perché io sono io e perché non sei tu perché sono qui e perché non sono lì quando comincia il tempo e dove finisce lo spazio la vita sotto il sole e forse solo un sogno non è solo l'apparenza di un mondo davanti al mondo quello che vedo sento e odoro c'è veramente il male e gente veramente cattiva come può essere che io che sono io non c'ero prima di diventare e che una volta io che sono io non sarò più quello che sono quando il bambino era bambino si strozzava con gli spinaci i piselli il riso al latte e con il cavolfiore bollito e adesso mangia tutto questo e non solo per necessità quando il bambino era bambino una volta si sbagliò in un letto sconosciuto e adesso questo gli succede sempre molte persone gli sembravano belle e adesso questo gli succede solo in qualche raro caso di fortuna si immaginava chiaramente il paradiso e adesso riesce appena a sospettarlo non riusciva a immaginarsi il nulla e oggi trema la sua idea quando il bambino era bambino giocava con entusiasmo e adesso è tutto immesso nella cosa come allora soltanto quando questa cosa è il suo lavoro quando il bambino era bambino per nutrirsi gli bastavano pane e mela ed è ancora così quando il bambino era bambino le bacche gli cadevano in mano come solo le bacche sanno cadere ed è ancora così le noci fresche gli raspavano la lingua ed è ancora così a ogni monte sentiva nostalgia per una montagna ancora più alta e in ogni città sentiva nostalgia per una città ancora più grande ed è ancora così sulla cima di un albero prendeva le ciliegie tutto euforico come ancora oggi aveva timore davanti a ogni estraneo e continua ad averlo aspettava la prima neve e continua ad aspettarla quando il bambino era bambino lanciava contro l'albero un bastone come fosse una lancia che ancora continua a vibrare